Signore Gesù Cristo, il fatto di dormire e svegliarsi non è il frutto del caso né un'abitudine, ma è il frutto della Tua grazia. Ecco perché ti ringraziamo. Tu che hai vinto la morte, vieni a darci la vittoria in questa nuova settimana. Proteggici da tutti i pericoli e fa che la gloria della Tua risurrezione risplenda nei nostri cuori, nelle nostre vite, nelle nostre famiglie e in tutto ciò che faremo. Amen. Grazie.